Amici di Canale Caccia.tv, siamo a Bastia Umbria, a Caccia Village edizione 2018. Sto qui con un amico, con Gigi, Valle di Fiordimonte, la più grande riserva venatoria italiana. Gigi, di Valle di Fiordimonte ne abbiamo parlato veramente tante volte, a ridosso... Ormai ci conoscono. Ormai mi conoscono, delle cacciate bellissime, un ambiente meraviglioso, 3.000 ettari, l'azienda agrituristico venatoria, 1.800 invece la faunistica. Esattamente. Per cui tanti tipi di cacciate meravigliose. Però con te voglio parlare di Valle di Fiordimonte International. Ah, ok. Ok? Perché da ormai 3 anni Valle di Fiordimonte, spinta anche un po' dai clienti, va in Romania e in Bulgaria. Esattamente, proprio spinta dai clienti, veramente, perché si seguono passo passo anche quando andiamo fuori. Già abbiamo delle ottime zone in Romania, dall'Allodo, Le Quaglie, Cesene, caccia mista con il cane. Veramente, e facciamo tutti i pacchetti ad hoc proprio i clienti. Loro ci dicono che esigenze hanno e noi cerchiamo di soddisfarli in tutto e per tutto. Naturalmente li accompagnate voi, sempre. Cioè il servizio rimane quello che voi date a Fiordimonte. Quella è la peculiarità del nostro servizio, insomma. I clienti sono tranquilli, vengono con noi, non hanno problemi, hanno qualche problema, chiedono a noi e cerchiamo di risolvere tutto. La Bulgaria è una terra un po' meno conosciuta forse ai cacciatori, perché la Romania è una terra conosciuta, invece in Bulgaria chi è che fa la parte, diciamo, del leone? La beccaccia. È la beccaccia. Sì, infatti ci andiamo solo per la beccaccia. Tutto il discorso della caccia rimane uguale, accompagnati da noi, portiamo i cani, però lì è solo esclusivamente la beccaccia. Cioè, scusa Gigi, per capirci, arrivano da voi, voi fate tutto quello che riguarda le pratiche, le andate a prendere in aeroporto, la sistemazione, li accompagnate durante le cacciate e poi li riportate chiaramente in aeroporto. Per la Romania addirittura organizziamo dei viaggi con i pulmini, portiamo cani, cacciatori, vengono insieme a noi, riportiamo a casa loro con la selvaggina e tutto. Mi voleva ricattare prima dell'intervista, ha detto adesso lo dico davanti alle telecamere, prima o poi devo venire con le telecamere. Ti assicuro che spero che prima o poi riusciremo anche a farci ci vediamo in terra straniera. Terra straniera, no? Che poi, sì. La Bulgaria, oltre che la beccaccia, voi vi siete concentrati quasi esclusivamente sulla beccaccia lì, perché... Quali sono i periodi che consigli? Il periodo migliore per la Bulgaria sicuramente è gennaio. Gennaio. Anche dicembre, però a gennaio comincia a fare tanto freddo, gli animali si spostano più verso il mare, sono un po' più raggruppati per così dire. Mentre in Romania veramente uno può partire da agosto con le quaglie, facciamo tutta la stagione, le anatre da ottobre facciamo già anatre e occhi partendo da ottobre, via via che si va là con il tempo. Aumenta il freddo, si fanno le zavole germane, cambiamo tipo di anatre, insomma, ecco. Il bello di queste cacciate è che sono le cacciate che si facevano una volta, perché gli animali sono selvaggi. Ecco, una cosa che forse lo sanno tutti i cacciatori, ma in realtà in Romania non c'è caccia, no, come da noi, cioè sono solamente riserve, ecco perché c'è anche questa abbondanza... È statale o privata. Esatto. E la caccia, una delle cacce principi che facciamo è con il cane da ferma, una caccia mista, starne, fagiani, lepri, in una giornata vedi tanta selvaggina, poi magari la sera i numeri sono altri, perché è veramente un piacere, come da noi 50-60 anni fa. Senti, ma riusciamo a farlo venire davanti alle telecamere a Luca? Ora ci proviamo. Ci provi a niente, lo sai, perché lui sta sempre a caccia. Che osso duro, è un osso duro, non ci riusciamo neanche questa volta. Te lo vado a prendere. Dammelo a prendere che adesso lo trasciniamo davanti alle telecamere. Ormai dopo me la puoi tagliare. Ci fammi togliere, guarda. Gli mettiamo anche il microfono, lo microfoniamo l'atleta di casa Fiordimonte in diretta. Luca, io sono venuto spesso sulle viste a Fiordimonte. Come no? È un divertimento eccezionale perché tutto l'anno, ma una delle cose importanti di Fiordimonte è che si possono venire a provare anche i cani. Certo, adesso abbiamo iniziato Ecco. con l'addestramento estivo a Starne, su in montagna, quindi senza rischio forasacchi e niente. Ecco, un'altra cosa importante, perché anche nella vostra brochure è specificato
che non c'è il rischio di forasacchi. Assolutamente. Sapete, amici cacciatori, Un non le toccasana, problematiche, no? veramente un toccasana. Un toccasana. Perché la bellezza proprio di quell'area a ridosso poi del Parco dei Sibillini è bellissimo. è incredibile, cioè, da quasi gusto venirci anche solo a fare solo per passeggiate. vedere, è vero. Poi adesso speriamo che arriva qualche quaglia, che arrivi qualche quaglia selvatica, perché ancora fa un po' freddo, però tanto come tutti gli anni. Perché guarda, io mi ricordo, sono venuto con l'amico Riccardo proprio a fare delle riprese in una cacciata, cioè era un periodo non so se favorevole, ma poi Gigi mi ha detto, dice guarda, è un po' sempre così, dice il bello è che per addestrare il cane un conto che sente la guaglia con l'odore di mangime e un conto la guaglia selvatica. Le starne che stanno fuori sono pressoché selvatiche, perché ormai è 2 mesi che stanno fuori, quindi quelle che vivono, quelle che campano sono pressoché selvatiche. Bene, allora guarda, non ci resta a questo punto Luca ricordare l'indirizzo internet valledifiordimonte.it. Avete un sito dove è spiegato tutto quello che l'azienda offre, per segno. il servizio, tanti anni di lavoro, tanti anni di professionalità. Qui prima di riuscirvi a intervistare era un dramma perché tu stavi qua, Gigi di là, questo è anche l'affetto insomma degli amici cacciatori. Grazie. E vale veramente la pena di scoprire sia la più grande riserva d'Italia, Parco dei Sibillini, adesso c'è una super strada che collega velocissima sia dal mare da Civitanova. Sì, da Civitanova sono mezz'ora, da Foligno qui da Foligno Perugia nemmeno, poi dopodiché chiaramente c'è 6-7 km per arrivare lì e poi si va in paradiso, dai. si entra veramente in paradiso. Bulgaria e Romania perché ci sono loro che vi accompagnano, ci sono loro che vi danno la garanzia di cacciate meravigliose. Grazie. Sono riuscito a portarti davanti le telecamere, campione. Ciao.